Bisogna sensibilizzare tutti, perché viene detto a tutti quanti: sensibilizzate tutti ovviamente di tenere alta l'attenzione, senza panico, ma tenere alta l'attenzione rispetto al coronavirus. Si trova nelle mani del presidente di Avis Veneto la circolare del Centro Nazionale Sangue arrivata in queste ore nella sede regionale di Treviso, prescrizioni chiare e precise su come trattare donazioni e trasfusioni ai tempi dell'emergenza planetaria. Tra le misure c'è la sospensione temporanea di 21 giorni per i donatori di rientro dalla Cina, più in generale il rafforzamento delle misure di sorveglianza per quelli che viaggiano nel paese asiatico. Informazioni che la struttura regionale sta condividendo con le tantissime sezioni sul territorio di Marca e di tutta la regione. Anche le nostre strutture che fanno un servizio di raccolta domenica e in altri momenti, è chiaro che applicano le stesse regole e prescrizioni che arrivano dal Ministero. Intanto si moltiplicano le testimonianze di italiani isolati in Cina. È il caso di un manager di Vittorio Veneto nel gigante asiatico da 24 anni che con la moglie cinese e la figlia appena nata è bloccato in quarantena nell'albergo annesso alla clinica dove la moglie ha partorito. Ma non occorre andare in Cina per capire come le abitudini siano cambiate. A Oderzo, per esempio, in un negozio di pitture e vernici, in un giorno e mezzo sono andate a ruba 700 mascherine ormai introvabili nelle farmacie. E che il clima sia mutato lo si capisce anche parlando con gli studenti fuori dalle scuole, proprio quelle scuole che sono al centro del dibattito politico. Ne avete parlato in classe? Abbastanza, ma solo tra compagni, non siamo entrati sull'argomento con gli insegnanti. Io ho anche l'ansia di uscire di casa e magari, essendo che sono pessimista, che qua qualcuno me lo passa. E spero che si faccia qualcosa e che non arrivi qua.